E siamo noi, e siamo noi, interisti, e siamo noi, e siamo noi, e siamo noi. E siamo noi, interisti, vittoriosi, vittoriosi, vittoriosi. Perché è scudetto? Perché è scudetto? Perché è scudetto? Perché è scudetto? E siamo noi, interisti, e siamo noi, vittoriosi. E siamo noi, interisti, e siamo noi, vittoriosi. Perché è scudetto? Perché è scudetto? Perché è scudetto? Perché è per niente, è scudetto?